Buonasera e benvenuti al consueto appuntamento con Eccellenze Italiane. Oggi parleremo di nevralgia del trigemino, dolori facciali atipici, cervicale, bruxismo e strumenti di misura. Affronteremo questi argomenti insieme al dottor Sergio Formentelli. Buonasera dottore, benvenuto. Buonasera a tutti gli ascoltatori. Dottore, prima di iniziare a parlare quindi di queste patologie, di questi problemi che possiamo tutti quanti avere, io vorrei che lei facesse una presentazione, che ci parlasse di lei. Chi è Sergio Formentelli? Sono un medico chirurgo che faccio l'odontoiatra al momento della laurea. Ho 66 anni e opero e lavoro a Mondovì, provincia di Cuneo, anche se sono di Milano. Dottore, vedo che lei sul volto, vicino all'orecchio, ha un aggeggio, sembra quasi un auricolare. Che cos'è? È l'argomento, uno degli argomenti di questa conversazione è il diabruxo. È uno strumento di misura, ma mi riprometto di parlarne specificatamente durante l'intervista. Benissimo dottore, quindi intanto cominciamo quindi a parlare delle patologie di cui abbiamo accennato prima. Quindi abbiamo detto nevralgia del trigemino, dolori facciali atipici, cervicale, bruxismo e poi vedremo anche gli strumenti di misura. Di che cosa si tratta? Normalmente si parla di nevralgia del trigemino, ma nevralgia del trigemino, nevralgia vuol dire dolore. Trigemino è la branca di erogazione della mandibola, quindi tutto quello che fa male in quella zona è nevralgia del trigemino, ma quella vera chirurgica è rarissima, quella del conflitto vacuole. Tutte le altre vengono dalla bocca, per lo più sono dolori vicino alle orecchie, vertigini, rumori aprendo e chiudendo la bocca, dolori cervicali, molti mal di testa, i fischi alle orecchie, la sindrome di Costen, la sindrome di Meniere. È la stessa problematica. Origina dalla cattiva chiusura della bocca, malocclusione, o dal bruxismo. Dottore, che relazione c'è quindi tra malocclusione e bruxismo? Relazione diretta? Nessuna. Ma immaginiamo una vasca da bagno, quella con tanti rubinetti. Ogni rubinetto butta dell'acqua e c'è lo scarico che porta via l'acqua in eccesso. Quando trabocca ci sono i sintomi, tutti quelli che ho descritto prima. C'è il sintomo bruxismo, serramento, il sintomo digrignamento, il rubinetto digrignamento, il rubinetto malfunzionamento della bocca, il rubinetto stress, figli, amante, marito, moglie, tutto questo dà i problemi in questa zona qua e alla mandibola. Nel nostro campo gnatologico, abbiamo un grosso problema che dobbiamo ancora discutere quali sono gli strumenti di misura. È paradossale, parliamo di scienza, ma in realtà è ancora un'arte. Occorre misurare per avere delle risposte oggettive, un punto di riferimento oggettivo. Quindi, dottore, misurare, ma come? Allora, per misurare il bruxismo si misura l'attività dei muscoli. Questo è uno strumento con cui si misura l'attività dei muscoli. Ce ne sono altri, per lo più italiani, perché siamo un po' all'avanguardia di questo. Questo qui si chiama diabruxo, è uno strumento italiano inventato dal dottor Noveri di Sanremo e misura 24 ore. È un holter, 24 ore, totalmente made in Italy. E da poco tempo noi possiamo misurare il bruxismo diurno, di giorno, avendo un'analisi, come si vede in questa diapositiva, un'analisi quantitativa, oggettiva, misurabile di tutte quelle attività lì che si vede che sono problemi, attività muscolare. Questo strumento lo permette di fare anche di giorno. È la prima volta al mondo che si può misurare e capire. E quanti bruxismi diurni che ho scoperto da quando c'è questo strumento, cioè da pochi mesi, neanche un anno. Quindi dottore, finalmente abbiamo uno strumento per poter misurare il bruxismo di giorno. Quanti bruxisti ha scoperto quindi? Tanti, cioè
e quelli notturni più o meno ci si riesce a capire. Diurni finora c'era solo il questionario, ma lei se i denti di giorno? Tante persone non se ne rendono conto. Con questo me ne rendo conto. Dottore, finora abbiamo parlato quindi della diagnosi e abbiamo anche visto come finalmente si può misurare il bruxismo, ma come si curano i problemi gnatologici? Ecco, questo è un capitolo assolutamente aperto e assolutamente personalizzato. La cura è assolutamente personalizzata. Dipende molto da cosa prevale. Prevale l'aspetto bruxismo, il serramento, che è la gestione dell'ansia, dello stress e della rabbia, o prevale il digrignamento, che è un problema neurologico su cui non c'è grossa possibilità di intervenire. Oppure prevale il problema di malfunzionamento della mandibola, e allora c'è un altro tipo di terapia. Quindi, se io ho un problema di giorno, è inutile che metto un bite notturno, non mi fa niente se di notte questo è pacifico e rilassato e non muove i muscoli. La prima base, però, la prima cosa importante è: se ci sono problemi, dolori, sintomi, non si deve mettere l'apparecchio per spostare i denti, cosa che viene spesso impropriamente suggerita. Prima si risolvono i problemi, poi, se si vuole, si spostano i denti. Tra l'altro occorre anche risolvere tutti i problemi che portano a una instabilità della chiusura della bocca, cioè i contatti che la bocca non sa trovare da solo perché viaggia, mancano i denti, si sono spostati, ci sono delle protesi incongrue, si sono consumati, denti che mancano, tutto va sistemato e contribuisce. Poi vi è il bite. Il bite è un pezzo di plastica che si mette ai denti. Io uso per lo più quello ideato da quel grande gnatologo che è il dottor Maurizio Reale di Città di Castello. È un bite particolare con gli alettoni che dà stabilità. Non è l'unico. A volte basta una semplice placca liscia, come fa in genere tutti i dentisti che non coltivano questo tipo di arte. E spesso basta. Poi c'è l'igiene del sonno. Pensi a chi sta attaccato a internet con praticamente una flebo di caffeina piantata. Questo avrà un problema di bruxismo e di serramento. L'igiene del sonno è una cosa importante da considerare. Poi c'è l'aspetto psicologico, le tecniche di rilassamento. Vanno un po' tutte bene. C'è lo yoga, la meditazione trascendentale, il training autogeno. Io ne conosco una, anche perché sono 35 anni che l'applico, e la distribuisce il CRS Idea di Dalmine, che è un'associazione no profit che distribuisce questo corso di dinamica mentale, somato e psichica. È un'organizzazione no profit di cui posso garantire assolutamente il disinteresse economico. Nei casi più gravi si può temporaneamente ricorrere ai farmaci ansiolitici. Nei casi ribelli, perché ci sono dei casi ribelli a tutti i trattamenti, ci sono ancora due armi notevoli. La cannabis terapeutica, che non è quella dei CHOP, è quella prescritta dal medico che dosa perfettamente la quantità di CBD e di THC, e la tossina botulinica che si fa non per il lifting, eccetera, ma per decontrarre i muscoli con della apposita iniezione. Ma devono essere tutte prescritte, praticate dal medico che si occupa di questo e sa cosa fare. Dottore, quindi che conclusioni possiamo trarre? Le conclusioni le posso dare da paziente, perché io sono controllato un paziente bruxista, un paziente con i sintomi gnatologici, e li ho controllati come? Con il corso di dinamica mentale, anche con la cannabis terapeutica, col bite e con una disciplina di attenzione. E quindi capisco cosa può essere il malfunzionamento e come può essere invalidante. E qua sopra sono passate le 3 persone più importanti della mia vita, a cui, come ogni conferenza, ogni
ogni occasione io dedico sempre un pensiero. Dottore, lei è veramente speciale. Io la ringrazio moltissimo per essere stato qui e la ringrazio perché lei ci ha dato dei consigli veramente importanti che dovremmo tutti quanti ascoltare. Grazie. Grazie. Buonasera, grazie. E ringrazio tutti i nostri telespettatori per l'attenzione e vi ricordo che potete vedere le repliche delle nostre puntate sul portale medicina365.it. Vi do appuntamento alla prossima puntata e vi auguro un buon proseguimento di serata.